No, fai il verso del topo! Fai il verso del topo! Fai il verso del topo! Ma qual'è il verso del topo? Che squire! Che squire! Dai, che squire! Dai, che squire! E' altro toccalevo! E' altro che bravo nel parlo! Non eri davvero? Spero che nella tua bontà nel cuore No! No! Io non ho parole! Allibito dalla tua difficoltà Di comprendere le parole italiane Ma poi c'è uno che è tutto buggato! Ma chi è questo cretino qua davanti? Chi è? Tommy scusati anche tu per questa performance ridicola Io non mi scuso moltissimo No, perché non puoi essere tu! No, aiuto!